Mandi a tutti, benvenuti alla Ciacarada di Aquili Libaris. Voi vi una bella novità. O conoscereis dei frus che stanno girando un film, quelli a Rivignano. L'ideatore di questo film, ideatore in questo caso, è Nicola Valentinis ed Elisa Zatti. Nicola, allora, mandi, continua. Mandi, allora, il film si chiama Friul Baby Criminals, che non è propriamente furlan, di un respiro internazionale, anche perché il film non è in furlan, ma è totalmente ambientata che lusso che in particolare il comune di Rivignano Teore. Allora, l'idea nasce come test teatrale che era stata scritta appunto per debuttare all'avril in passato. Adesso è succeduto il Covid, quindi il teatro si era, non vi potuto debuttare. No, per non bloccare che robe chi vi rilanciato l'iniziativa e vi trasformate il copione di teatrale in cinematografico. Quindi al nasco sì Friul Baby Criminals. C'è la storia, e la storia è semplicemente di un conte e dal suo maggiordomo che sono totalmente splantati e quindi si fanno, dopo svariati tentativi di truffe, tra cui anche alla casa di riposo per anziani di Rivignano, a mirin all'ereditiere, alla fase in riva, comprarle su Amazon in Argentina, arriva in Italia e che qui si presenta con una chiatte, Saveria Maria, a cui l'ereditiere è affezionatissima. Loro si fanno la parte in forazzene e mangiano la chiatte. Gli è disperato, allora approfitti di quel dolore chi e coinvolge svariati personaggi inventati e no dal comune di Rivignano per fare credere che la chiatta può tornare, si sposa il conte. Di lì dopo si sviluppano una serie di crimini simpatici ovviamente, ma non di violenti, all'interno del comune di Rivignano Teore. E sta bene la roba perché sul stesso set tu hai 6 frus di 12 anni, però tu hai persone di ogni età che sono importanti nella vita del paese. In particolare sono dalle scene bieri perché tu hai un maestro che è in pensione e che insegnava alle nostre scuole dagli anni 70, che recita insieme a un frus di 12 anni che è cumota che scuole. E tu hai frus che consideri antiche, antiquate, quasi interdessa a usare le cabine telefoniche di che col disco e invece si ors di 90 anni che consideri moderne la stessa cabine telefoniche, quindi credo che chi è quantomeno suggestivo. Dopo mi pare che lei senza metodrente Don Paolo. Lì metodrente Don Paolo perché è una scena dal film che è ispirata da qualche maniera a Don Camillo, è un sun che sto conto al fas e viene approfittata dalla BLS, dal crocifisso di Siviano, a cui alla dato la voce Don Paolo non svelin nu su cui farà il simile Don Camillo, ma sì, è importante perché è tante comicità in questo lavoro, no? È quasi dome comicità, però è anche la valorizzazione dai luoghi in cui vivi, parlare, rintracciare certi criminali, vi approfittate e vi fate un viaggio su stelle. Dopo vi fatto un viaggio indecapotabile dal comune di Rivignano, con ripresi dal drone per poterlo inquadrare anche dall'alto. E chi ha le giuste anche ringraziare l'intera comunità perché tutti si sono dati da fare. Dal sindic che ha avuto una parte girate proprio che dischi dal film, che dove fa il criminale del sosia di se stesso, è un paradosso, a svariati altri rappresentanti dell'amministrazione e dopo ai locali di Rivignano, tutti si sono messi a disposizione, proprio un grazie di cuore a tutta la comunità perché ha voluto fare parte di questo. Non c'è che questa è la bellezza, perché Rivignano io conosco tanti paesi che in Friuli, ma è uno dei posti là che quando si domanda sono subito tutti pronti. Sia delle feste che arrivano, che sono sempre grandiose, no? Allora il test tu lo hai fatto, sì. Tu, no? Qui ti hai dato una mano? Elisa Zatti è stata determinante perché io e che in qualche maniera ha aiutato a trasportare le sceneggiature da teatrale come che era inizialmente a cinematografica e dopo è determinante perché io qui frus non eri assolutamente buono di fanue, invece ha una grossa esperienza professionale che l'ambito qui e quindi aiuta a tradurmi ai frus, se no io devo solo assolutamente riperduto. E anche se da questo film, il vero è che tu io sulla stessa immagine, frus che recitano di frus che recitano come se fossero adults e adults di ogni età, che vengono chiappati sul serio e quasi bullizzati tanti volte dai frus più piccoli. È una scena di un maestro elementare che viene riprenduto un frutto per come che usa i congiuntivi, quindi alle biere perché. Lisa, questa esperienza mi pare che ti ha dato e c'è tante soddisfazioni, no? Sì, tante. Talmente lei. Sì, molto. È stata un'esperienza coinvolgente
e Soradut mi ha fatto recitare anche da un'altra maniera. Io ero abituata alla tal palco, infatti io e lui recitiamo al Trene dell'Aide da insomma Nevore di Heinz, e come essi dall'altra parte insomma mi è piaciuto moltissimo, mi ha insegnato molto di più. Bene, allora Lisa, io ti direi no, che tu le disfor, come che dopo tu non facci conosci i principali personaggi che sono in questo film, no? E così sapete, intanto io ti saluti. Ti ringrazio. E vorrei domandare a te, Nicola, a tu altri progetti? Ma come intanto io finire il T, dopo in FS la nostra iniziale passione era il teatro, avevi scritto altri robe che erano in parodie di Shakespeare che volevi adattare alle modalità comiche di fare recitare e si arrivasse anche a farlo. Vi ho fatto una parodia da Romeo e Giulietta proprio da Villotellio, approfittando della tradizione di Lucina Savorignano, e vi in mente di fare altri robe sempre ispirati a Shakespeare o altri commedi italiani trasportandoli dalla realtà locale. Beh, benissimo, benissimo. Allora, fruttas, io us fas lavoro per nos conosci, frus. Chi sono gli attori dal film. Tu Filippo, sei fatto dal film? Io sono il conte e sono le caroglie di Case. Tu Gabriele? Io sono il maggiordomo del conte. Tu Anna Luna? Io sono Esther, una signora ricchissima e sono venuta dall'Argentina per sposare il conte. Tu Asia? Io sono la Mari dal Conte e sono completamente matta. Tu Jacopo? Io sono un criminale che non posso dire se crimini che faccio se non mi mettono in prigione. Tu Siria? Io sono una complice di Jacopo e non stai fammi disi di lui. Chi sono gli attori di Friul Baby Criminals. Vigneta io del Cine. Cari Aquile, siamo qui oggi in esterna, ci troviamo io Michele Tomasella con Andrea Pasi, referente Friuli Occidentale di Aquile dal Friul, sul Greto del Tagliamento all'altezza di Rosa di San Vito. Il tagliamento che un tempo univa le province di Pordenone e di Udine e che oggi unisce il Friuli Occidentale con il resto del Friuli. Si parla sempre più spesso di una nuova bretella stradale, autostradale di collegamento, ovvero il prolungamento della già esistente Cimpello-Sequals fino a Gemona, una bretella che unisce in buona sostanza appunto Gemona con Cimpello e quindi il resto della rete autostradale. Certo. Sì, dici bene, non la chiamerei propriamente bretella perché sembra che si parli addirittura di autostrada, cioè sembra che ci sia in progetto una vera e propria autostrada tra Sequals e Gemona. E tutto ciò personalmente mi lascia un po' perplesso pensando a ciò che potrebbe comportare come conseguenze al territorio della Carni, insomma, che già è abbastanza penalizzato per tutta una serie di motivi sì, che non vado ora ad elencare. La stessa autostrada, diciamo, che ha tagliato fuori molti paesi, molte zone della Carnia che si sono così anche per questo impoverite e spopolate. Basta provare a immaginare cosa vorrebbe dire un'autostrada che da Sequals porta a Gemona, vorrebbe dire che verrebbe tagliato fuori tutto il tessuto artigianale, sociale, insomma, della Carnia. Oltre alla Carnia anche tutto ciò che è il Friuli e l'Alto Pordenonese e lo stesso Pordenonese. Proviamo a immaginare un carico di merci che arriva dall'Austria e si troverebbe a Venezia senza toccare per nulla il territorio, senza accorgersi che c'è tutta una regione che viene attraversata. Insomma, uno che arriva da Tarvisio arriva all'uscita dell'autostrada, arriva a Gemona e si ritrova dopo un paio d'ore giù a Venezia. Quindi, ma secondo te perché questo? Allora, secondo me, chi avvantaggia questa cosa? Io ho un dubbio, diciamo che stiamo parlando, il Friuli confina con una regione che si chiama Veneto, che è amministrata da Zaia, che secondo me ha tutto l'interesse a che questa possibile potenziale autostrada venga messa in cantiere, perché ovviamente lui ha tutti i vantaggi di portare ricchezze nella sua regione, a Venezia in particolare. Quindi, insomma, tagliando fuori, bisogna dirlo, anche Trieste, quindi questa sarebbe una
un'opera che darebbe dei fastidi anche a Trieste, sì, quindi... E Aquile dal Friuli che spezza una lancia in fuori di Trieste. Sì, è significativo, vuol dire Però che... insomma questa volta dobbiamo ammettere che tutta l'area portuale di Trieste verrebbe penalizzata a favore e appannaggio Certo. di Venezia, e tutto questo naturalmente, cioè, condivido con te, Aquile dal Friuli è su questa posizione. La contrarietà a questa autostrada, chiamiamola così, che da Gemona ti porta direttamente a Venezia, tagliando fuori la chiesetta, tagliando fuori il ristorante, l'osteria, certo, la zona, la sagra, l'avvenimento, taglia fuori tutto. Ecco, E come l'autostrada Udine-Villac, perché io prendo la macchina, mi ritrovo in Austria, vedo qualche montagna a destra e a sinistra senza rendermi neanche conto che c'è certo, Chiusaforte, che c'è Pontebba e quant'altro. Questa autostrada purtroppo riproporrebbe, secondo noi di Aquile dal Friuli, lo stesso problema, cioè taglierebbe fuori tutta quella zona di Pedemontana, di Friuli occidentale e di Friuli centrale, medio Friuli, che sicuramente ne subirebbe delle gravi conseguenze. Non sono zone che già adesso fioriscono, figuriamoci se... Ecco, invece una proposta di Aquile concreta sarebbe quella, invece di pensare a nuove autostrade, che secondo me non ha grande senso, è modernizzare la rete di collegamenti esistenti. È inutile sottolineare ancora una volta i fastidi e le difficoltà che ci sono sulla Pontebana nel tratto Casarsa-Pordenone, ma anche altri tratti. Insomma, io penserei più a un ammodernamento della rete con impatto ambientale insomma, anche più sostenibile, perché certo, naturalmente questo ridurrebbe quello che è il grande impatto ambientale che invece si avrebbe costruendo questa ipotetica nuova autostrada. Basta pensare ai fastidi e alle lungaggini che ci vogliono solo per fare solo una terza corsia dell'A4, cioè provate a immaginarvi una nuova autostrada ex novo da zero, insomma penso che sia abbastanza impattante. Ecco. Grazie Andrea, e dal nostro fiume sacro, che è qui alle nostre spalle, alla nostra destra e anche di fronte a noi, vi salutiamo e ridiamo la linea allo studio. Mandi.